Kate, duchessa di Cambridge, ha scioccato i fan quando è stata avvistata senza il suo famoso anello di fidanzamento mentre partecipava ai giochi del Commonwealth, la duchessa ha partecipato ai giochi di Birmingham indossando il suo elegante abito bianco di Alexander McQueen ma non ha indossato il suo anello di zaffiro. L'anello un tempo apparteneva alla madre del principe William, Diana, la principessa del Galles che aveva l'anello di zaffiro e diamante come anello di fidanzamento del principe Carlo, mentre la duchessa era a Birmingham. L'assenza del suo famoso anello ha scioccato e confuso i fan reali. Kate è stata fotografata con la sua famiglia mentre guardavano gli eventi sportivi di nuoto, hockey e ginnastica il quinto giorno dei giochi. Al posto dell'anello di fidanzamento, la duchessa indossava la sua sobria fede nuziale gallese in oro giallo, oltre all'anello con zaffiro e diamanti mancanti, dal suo dito mancava anche l'anello dell'eternità di diamanti di Kate. Le scelte di gioielli semplici e sobrie della duchessa sono state abbinate a orecchini e pendenti con diamanti di mappin web. Oltre a guardare le partite, la famiglia ha anche visitato l'Università di Birmingham che ha ospitato un evento organizzato da Sportside House, che è uno dei patrocini di Kate. Molti hanno ipotizzato che il motivo alla base degli anelli mancanti sia dovuto alla probabilità che vengano danneggiati o persi in caso di richiesta di partecipazione a eventi sportivi. La duchessa ha partecipato domenica a un evento velico a Plymouth con il team SAIL GP della Gran Bretagna. Kate ha indossato la sua muta per unirsi all'equipaggio della Gran Bretagna sul loro catamarano e successivamente ha rimosso il suo anello di fidanzamento. Grazie a tutti! Grazie a tutti Grazie a tutti